Ciao a tutti e bentornati nella cucina di Gourmet Asian Food. Oggi torniamo in Giappone per preparare un piatto, o meglio una preparazione tipica e molto famosa di questo paese. Sto parlando del tamagoyaki, ovvero l'omelette dolce in stile giapponese. Tamagoyaki vuol dire uovo grigliato, infatti questa è una preparazione a base di uovo cotto molto simile all'omelette francese, solo che la particolarità di questo piatto giapponese è che è un piatto dolce salato, infatti vengono utilizzati tra gli ingredienti il mirin e lo zucchero per dare questo particolare gusto dolciastro. Questa preparazione è molto diffusa, la conoscerete sicuramente, l'avrete magari già anche assaggiata durante una cena di sushi, infatti solitamente il nigiri sushi di tamagoyaki è servito come ultima pietanza, come ultimo boccone da un sushi chef durante una cena omakase, quasi fosse una specie di dessert. Per prepararlo ci servirà una particolare padellina antiaderente rettangolare fatta apposta per il tamagoyaki per questa preparazione, che troverete chiaramente facilmente su internet o nei negozi specializzati. Gli ingredienti sono tipici giapponesi ma molto pochi. Andiamo a vederli tutti insieme e poi mettiamoci al lavoro. Let's go! Ed ecco tutti gli ingredienti che compongono la ricetta di oggi. Per il tamagoyaki ci serviranno 3 uova, 3 cucchiai di brodo dashi, un cucchiaino di salsa di soia usukuchi o shiro, 2 cucchiaini di zucchero semolato, un cucchiaino di mirin, mezzo cucchiaino di sale fino e 2 cucchiai di olio di semi. Per guarnire avremo bisogno di alga nori, stelo di cipollotto e salsa di soia. Tra gli utensili utilizzati ci servirà assolutamente la piccola padella antiaderente per tamagoyaki che troverete facilmente su internet e possibilmente anche una spatola della stessa larghezza. E come al solito, dopo aver trovato tutti gli ingredienti, cominciamo la ricetta che divideremo in 3 sole fasi: la preparazione dell'uovo, la cottura del tamagoyaki e per finire l'impiattamento. Cominciamo a preparare le uova. Mettiamo 3 uova in una bacinella, aggiungiamo il dashi, la salsa di soia usukuchi, lo zucchero semolato, il sale fino, il mirin e mescoliamo bene con una frusta. Una volta fatto riserviamo a parte. Scaldiamo a fuoco basso la speciale padellina antiaderente e ungiamola bene con un po' di olio. Versiamo ora una quantità di uovo sbattuto sufficiente a ricoprire tutta la superficie e muovendo la padella distribuiamola bene. Quando l'uovo comincerà a coagularsi anche in superficie, con l'aiuto della spatola arrotoliamolo su se stesso con delicatezza in 3 volte e schiacciamolo un poco. Ungiamo ancora un po' la padella e spostiamo l'omelette dall'altro lato. Versiamo ora ancora un po' d'uovo alzando leggermente l'omelette in modo che scorra anche sotto. Quando comincia a coagulare, arrotoliamolo nuovamente su se stesso in 3 volte e schiacciamolo un poco. Ungiamo per la terza volta la padella, spostiamo l'omelette, aggiungiamo ancora uovo facendo filtrare sotto e riavvolgiamolo come in precedenza, ricordandoci alla fine di dare una forma regolare alla preparazione con la spatola. Continuiamo ora a ripetere queste operazioni in sequenza fino ad esaurimento dell'uovo crudo. Una volta il nostro tamagoyaki pronto, stendiamolo su un makisu, avvolgiamolo bene stringendolo un po' e chiudendo bene con 2 elastici. Lasciamo ora raffreddare totalmente in frigo per 2 ore, possibilmente con un leggero peso sopra. Passato questo tempo togliamo il tamagoyaki dal makisu, eliminiamo le estremità irregolari e tagliamo 6 fettine di circa 1 cm di spessore. Incidiamo il pezzo rimasto al suo interno, giriamolo e pratichiamo un taglio in diagonale sino a metà della sua altezza. Quindi rigiriamolo sottosopra e pratichiamo lo stesso taglio anche nell'altro lato. Dividiamo ora con attenzione i 2 pezzi che utilizzeremo per decorare. Per finire, avvolgiamo delle piccole strisce di alga nori preventivamente tagliate intorno a 3 fettine di tamagoyaki, quindi prepariamoci all'impiattamento. Ed eccoci come al solito arrivati al momento dell'impiattamento. Posizioniamo in modo alternato le fette di tamagoyaki con e senza alga. Aggiungiamo qualche fettina di cipollotto per colorare e finiamo il tutto con una ciotolina di salsa di soia. Il nostro tamagoyaki è pronto ad essere degustato.
Itadakimasu! Buon appetito! Ed ecco fatto, finita anche la ricetta del tamagoyaki, questa famosa omelette alla giapponese dolce. Come avete visto, semplice e pochi ingredienti, però bisogna conoscere la tecnica e applicarla in modo molto delicato per non romperla. Consiglio caldamente di utilizzare la salsa di soia usukuchi, ovvero la salsa di soia chiara che colora poco le preparazioni, o ancora meglio la shiro se la trovate, perché non è sempre facile, che non le colora per niente. Potete utilizzare anche un'altra salsa di soia, gustativamente non cambierà niente. Una Kuikuchi per esempio ha però lo svantaggio di colorare un po' troppo questa preparazione che tradizionalmente deve rimanere chiara. A voi comunque la scelta. Una volta pronto, il tamagoyaki può essere utilizzato per varie preparazioni, potete farci varie cose, potete fare dei nigiri sushi per esempio, potete guarnire dei donburi, farcire dei maki sushi o semplicemente mangiarlo, presentarlo come ho fatto io, come fosse un piccolo antipasto, un piccolo aperitivo. A voi anche in questo caso la scelta. Bene ragazzi, spero che il video vi sia piaciuto e che la ricetta vi riuscirà bene. Continuate a seguire il mio canale Gourmet Asian Food, mettete un piccolo like al video e condividetelo. Se non siete ancora iscritti, come al solito ve lo dico sempre, non perdete questa occasione, iscrivetevi al mio canale e azionate la campanellina. Io la prossima settimana, come al solito, sarò sempre qui per voi con una nuova ricetta. Ciao a tutti!